Ciao amico Se capiti da ste parti Te consiglio di andare a mangiare là Vai a nome mio Così Il conto Paghi pure quelli mia Così Il conto Non ce la faccio più a camminare Vorrei scrocchiare Scrocchiare Vorrei scrocchiare le dita E sta già dentro Dentro al camper Per cui sono le 12.45 Mi sono fatto una bella doccia Da paura E mo mi vado a mangiare qualcosa A quel ristorantino che Ti ho fatto vedere prima Non mi ricordo E te lo faccio vedere Perché si mangia bene Veramente bene amico Si mangia veramente bene Andiamo Perfetto Perfetto Buona e tenera Amico Ma mi vado a fare una pennica Allucinante Ho un sonno Ma è calata proprio Guarda Cioè Ho un piccolo aggiornamento Amico Mi sono appoggiato Un attimino Verso le due Due e mezza Sul letto Mi sono svegliato adesso Ho dormito quattro ore Ho dormito quattro ore Mi sono svegliato adesso Quando mi sono svegliatoкими Cioè Ho un piccolo generale È andato E anche Sono La seconda Ora Abb Poland Perfetto Var Ciorfiadone, tutto a posto. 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 Ciorfiadone, tutto a posto.